1948 la Maserati, pur impegnata nella realizzazione delle A6 1500, le sue prime Gran Turismo, continuò con successo nelle competizioni. Nel Gran Premio delle Nazioni a Ginevra, Nino Farina tagliò per primo il traguardo con una 4 CLT. Nel Gran Premio di Silverstone, sempre nel 1948, Villoresi si classificò al primo posto con una 4 CLT 48, evoluzione della precedente, portata alla prima vittoria nella stessa stagione da Alberto Ascari nel Gran Premio di Sanremo. Fu invece una gara non troppo fortunata per la Maserati, quella che riaprì l'autodromo di Monza dopo la fase bellica. Nel Gran Premio dell'autodromo, sulla pista ricostruita e rinnovata, Villoresi fu costretto al ritiro, mentre Ascari giunse al traguardo solo al quinto posto. A vincere furono invece le sempre più competitive Alfa Romeo.